E allora io do il buon pomeriggio a Giovanni Leoni, vicepresidente FNOMCEO, che ringrazio per aver accettato il nostro invito. Buongiorno a voi, grazie per l'invito. Ora, dottor Leoni, lei è stato medico di pronto soccorso in provincia, un'esperienza che difficilmente si dimentica, le ha vissute in prima persona, dunque, queste cose. Certo fa un po' riflettere il fatto che delle persone per lavorare debbano fare dei corsi per mettersi in sicurezza. Le cose sono cambiate da quando lei era al pronto soccorso? Gli operatori sanitari sono delle persone dedite alla professione d'aiuto, quindi sono persone miti che nella loro indole hanno l'aiuto per gli altri. Non è che frequentano palestre per arti marziali, nella stragrande maggioranza dei casi. Si trovano quindi assolutamente impreparati quando hanno dei soggetti che manifestano un'aggressività verbale o fisica, perché devono tornare indietro all'educazione a scuola o in famiglia. Questi corsi quindi di preparazione sono purtroppo assolutamente necessari perché viviamo in una realtà differente che c'è sempre stata per la verità anche 20 o 30 anni fa, ma che ha un'escalation quasi del 20-30% in aumento ogni anno e questo ce lo dicono purtroppo le statistiche. Ci sono tre tipi di aggressori: il violento tout court, quello che è violento negli stadi, in un bar, in discoteca e lo fa anche in un pronto soccorso, in un reparto di degenza, e questo può essere semplicemente bloccato con l'identificazione, con la videosorveglianza e la flagranza differita come la recente legge per il contrasto alla violenza e la certezza della pena. Poi c'è il violento che diventa tale perché è un soggetto alterato, soggetti psichiatrici che sono fuori controllo, che non prendono una normale terapia e che diventano molto aggressivi quando si balena l'ipotesi di un trattamento sanitario obbligatorio. E quello deve essere contrastato con un'assistenza sociale perché l'anno scorso abbiamo celebrato i 100 anni della legge Basaglia, ma gli psichiatrici devono essere controllati per l'aderenza. Dire qual è l'ultima categoria, però i reparti più a rischio sono proprio quelli psichiatrici? Assolutamente sì, dopo il pronto soccorso, ma ci sono anche i reparti di degenza, le medicine e le geriatrie che hanno gli accessi maggiori, tutti in emergenza per quanto riguarda i pazienti, ma anche le ostetricie, ma anche le ginecologie per quanto riguarda le sale parto, è paradossale, ma anche davanti alla sala operatoria, come gli ultimi eventi ci hanno dimostrato in questo periodo. La terza categoria è il comune, magari un soggetto un po' alterato, irascibile per sua natura, che si trova in una notizia infausta dopo un intervento chirurgico o dopo un parto andato male e manifesta in una maniera completamente sproporzionata quelle che sono delle tendenze più o meno naturali. Qui entra la de-escalation, qui entra alla fine una cultura, un aggiornamento professionale, dobbiamo chiamarlo così purtroppo, per quanto riguarda una difesa di quello che è l'aggressione verbale, che è quella più rappresentata, oltre il 30% dei casi, ma che nel 20-30% può degenerare anche in un'aggressione fisica e uno deve a un certo punto imparare anche a difendersi, soprattutto operatori sociosanitari e infermieri, ma anche medici, aggressioni anche quelli in ambulanza del 118 fuori in azione in esterno sono purtroppo all'ordine del giorno. Ecco, il fatto che i vigilantes non siano dotati di body cam è un problema? Cioè, se lo fossero rappresenterebbe un deterrente anche per chi vuole fare agire violenza, secondo lei, se sapessero di essere ripresi? Ma questo ce lo chiedono direttamente i vigilantes quando ne parliamo insomma con loro, perché non sono ovunque ma sono ormai ben rappresentati negli ospedali, nei pronti soccorsi e dovrebbero essere sempre di più. Loro hanno le possibilità limitate, anche se sono presenti e hanno una certa forza di deterrenza. Sicuramente in attesa che arrivino i carabinieri o la polizia o la forza pubblica, la possibilità di avere una traccia di quello che si è detto e di quello che si è fatto durante l'episodio di violenza, con la possibilità anche della flagranza differita, cioè entro 48 ore la possibilità della identificazione del soggetto, come negli stadi, diciamo, però nei pronti soccorsi diciamo, può essere più diretta, è sicuramente un aiuto in più. E poi la videosorveglianza negli ambulatori periferici e con
cartelli, area videosorvegliata, come ci sono anche nei taxi a un certo punto. Le e anche faccio in tante le situazioni. faccio l'ultima domanda, Vicepresidente, perché poi abbiamo finito il tempo. Non c'è il rischio che poi queste persone che mettono in atto le pratiche che hanno imparato durante questi corsi poi possano subire delle denunce da parte dei familiari, di chi insomma invece in quel momento era stato violento? Ma quello che è l'educazione da questo punto di vista è la neutralizzazione del soggetto e la tutela personale senza ferire o senza causare naturalmente offese all'aggressore. Certo che è difficile poi nella pratica capire come vadano le cose. Intanto comunque l'importante è cercare di proteggere gli operatori. Io la ringrazio, Giovanni Leoni, Vicepresidente FNOMCEO, grazie per essere